Oggi è giovedì 18 aprile 2013. Ariete, cercate di riaprire il dialogo con una persona cara e dalla quale vi siete allontanati per una piccola incomprensione. Toro, non fate finta di non sapere come vanno le cose solo per evitare di dovervi mettere in gioco. La competizione potrà anche spaventarvi. Gemelli, siete affaticati dalla dura lotta quotidiana per il lavoro? Purtroppo è un periodo in cui le stelle non sembrano intenzionate a regalarvi nulla. Cancro. La mattina vi trova un po' stanchi e svogliati. Per fortuna, via via che la giornata prosegue, ritrovate la vostra grinta e la voglia di raggiungere un importante obiettivo che vi siete prefissati. Leone. L'energia vi sorregge bene e riuscite a portare a termine tutte le iniziative che avete messo in programma per la giornata di oggi. Un familiare ha bisogno sia di cure che di attenzioni. Non fategli mancare né le une né le altre. Vergine. La parte più razionale di voi vi sta invitando a valutare una situazione professionale da un nuovo punto di vista. Quella più emotiva, invece, sembra non volersi staccare dalle sue radici. Bilancia. Impossibile mettere insieme tutti i pezzi del puzzle nella giornata di oggi. Così non riuscite ad avere una situazione chiara dell'insieme delle cose e non capite bene come dovervi muovere. Scorpione. La vostra cocciutaggine vi impone di proseguire lungo la strada che avete intrapreso e questa volta datele retta. Sagittario. Una buona giornata vi attende con un bel carico di cose da fare, ma nello stesso tempo anche di belle soddisfazioni da cogliere. Capricorno. Se volete raggiungere un risultato lusinghiero nel lavoro, basta solo che parliate un po' meno ed agiate di più. Acquario. Qualcuno vi cerca e la cosa vi lusinga il cuore, anche se magari le sue attenzioni non sono da voi ricambiate. Pesci. La giornata è buona e voi avete un paio di intuizioni vincenti che potrebbero darvi una bella mano nella vita professionale. E anche per oggi è tutto, e vi ringrazio per l'ascolto e vi aspetto domani con un nuovo appuntamento dedicato all'oroscopo.